Cognome e nome. Nikita. Segui il mio consiglio, Gallinella, non darti arie, perché le stronzate non mi fanno ridere. Sono stato chiaro? Coccodè. Forse è meglio continuare più tardi. Lascia fare a me. Conosco questi tipi. Amano fare scena. La penna. Fa la brava, eh? Scrivi il tuo nome e il tuo cognome. Il mio nome è Gallinella! Il mio nome è Gallinella!